Ciao a tutti! Benvenuti sul mio canale, Segreti Turchi. Tutte le novità sono nel video di oggi. Se vi piace, lasciate un like e iscrivetevi, il vostro sostegno fa davvero la differenza. E potete aiutarci ancora di più cliccando sul tasto abbonati qui sotto. Grazie di cuore, adesso andiamo al punto e guardiamo insieme cosa è successo. Nelle ore più profonde della notte, quando la città sembrava respirare a fatica tra il fruscio lontano del traffico e il tamburellare di una pioggia senza tregua, un avvenimento inatteso ha trascinato migliaia di spettatori in un'ansia difficile da contenere. L'amatissima Mahsine Merabet, presenza ormai imprescindibile dell'attuale scena televisiva turca, ha vissuto uno dei momenti più rischiosi della sua carriera tornando a casa dopo una lunghissima giornata di riprese della serie Blood Flowers. Quello che doveva essere un semplice rientro notturno si è trasformato, in pochi istanti, in un episodio capace di scuotere i media internazionali, accendere gli allarmi sui social e tenere col fiato sospeso il suo pubblico, soprattutto quello numerosissimo in Spagna, che negli ultimi anni l'ha adottata come una vera e propria icona. Le prime voci hanno iniziato a circolare come frammenti sussurrati, quasi increduli, come tipico quando chi assiste a una scena fatica a metabolizzare ciò che ha appena visto. La tempesta era di quelle che sembrano spaccare il cielo a metà, lampi, raffiche, l'acqua che rimbalzava sull'asfalto trasformando i viali in piste vischiose dove ogni minimo errore poteva costare caro. In quel contesto, esausta dopo una giornata particolarmente impegnativa, Mahsine procedeva con estrema prudenza, cercando di fendere l'oscurità e i bagliori intermittenti. Ma la natura, capricciosa e a tratti spietata, ha finito per avere la meglio anche contro la sua cautela. Secondo i residenti che hanno udito lo schianto dalle finestre socchiuse, è bastato un attimo di sbandamento perché l'auto perdesse aderenza e scivolasse di lato, urtando bruscamente contro le barriere metalliche. Il colpo ha risuonato nel quartiere, ha fatto sobbalzare gli infissi e ha spinto i passanti, già allertati dalla tempesta, a correre istintivamente verso il punto dell'incidente. I racconti convergono su un dettaglio: l'impatto ha lasciato tutti senza parole. Alcuni cittadini, spinti dall'urgenza del momento, si sono avvicinati per verificare le condizioni di Mahsine, mentre altri, con le mani che tremavano, componevano i numeri di emergenza. Nel caos, è stato subito chiaro che lei era cosciente, ma confusa e scossa, come chi viene strattonato dal destino senza preavviso. I soccorsi sono arrivati con rapidità, ambulanze e pattuglie hanno illuminato la strada, isolato l'area e permesso ai paramedici di intervenire sotto una pioggia ancora ostinata. Le prime cure sono state prestate accanto al veicolo, tra ombrelli e mantelle inzuppate. Poi il trasferimento in una clinica privata non lontana, dove un'equipe di specialisti era pronta a sottoporla a un controllo scrupoloso per escludere lesioni non visibili, a occhio nudo. Per ora i medici hanno eseguito esami dettagliati, analizzando ogni possibile conseguenza del trauma. Alla fine, la diagnosi ha portato un sospiro di sollievo, contusione importante e tensioni muscolari dovute alla violenza dell'impatto, ma nessun danno grave e nessun rischio immediato per la salute. Nonostante ciò, per precauzione, i sanitari hanno deciso di tenerla sotto osservazione per alcuni giorni, in modo da intercettare eventuali sintomi tardivi e garantire un recupero senza strappi. Mentre gli esami andavano avanti, il mondo digitale si incendiava. Alcuni passanti avevano ripreso la scena, e nelle immagini Mahsine appariva cosciente, sebbene pallida e disorientata. Bastano pochi minuti, e il suo nome balza in cima ai trend globali, soprattutto su X, Instagram e TikTok. I fan all'estero non restano a guardare, tra tutti, spiccano i suoi ammiratori in Spagna, che da tempo raccontano di sentirla vicina, quasi di casa. I loro messaggi sono un fiume in piena, e in molti parlano di un colpo emotivo imprevisto, come se quella notte piovosa avesse bussato alle loro porte. L'onda d'apprensione spinge molte figure dello spettacolo a esporsi. Ma sono le parole di Jane Torren, compagno di vita e di Seth, a calmare davvero le acque. Con un post lampo, presto rilanciato ovunque, Cenk racconta che lo spavento è stata enorme, ma che Mahsine è stabile e fuori pericolo. Invita tutti a non farsi travolgere dalla paura,
a inviarle energia positiva e a rispettare il suo tempo di recupero. Un appello accolto con gratitudine, con risposte piene d'affetto e promesse di attesa paziente. Poco dopo arriva anche la dichiarazione della produzione di Yesaret, il lavoro a cui entrambi collaborano. Un comunicato asciutto ma sentito, che definisce Massine una professionista esemplare e una presenza amata da tutta la squadra. Le riprese verranno riorganizzate nei prossimi giorni, spiega la nota, per permetterle di riposare senza pressioni, e per farla rientrare solo quando i medici daranno il via libera. La salute della nostra collega è la priorità assoluta, recita la chiusa, come un abbraccio discreto ma solido. Con il passare delle ore, il fenomeno non si spegne, anzi, dilata lo sguardo. Non si parla soltanto del sinistro e dei dettagli dinamici del mezzo, ma si apre un discorso più ampio sulle richieste fisiche ed emotive imposte alle star turche, spesso sottoposte a ritmi intensi e set che si protraggono fino a notte inoltrata. In Spagna, dove i titoli turchi sono ormai parte della quotidianità, il confronto diventa corale. C'è chi racconta come questi racconti abbiano attraversato le frontiere, come Massine e Cenk siano entrati nelle abitudini delle famiglie, come la loro coppia sia diventata simbolo di un'eleganza che parla molte lingue. All'ospedale, intanto, gli aggiornamenti filtrano con prudenza. Si sa che Cenk, dopo aver lasciato il set sotto la pioggia, ha raggiunto la clinica senza farsi notare, rimanendo accanto a lei nelle ore più complicate, quelle in cui la stanchezza e la paura cercano brecce. È lui a sussurrarle che tutto andrà bene, a strapparle un sorriso quando i riflessi dei lampi si allungano sulle pareti. Tra gli addetti ai lavori c'è chi riferisce di un abbraccio lungo, silenzioso, come se bastasse a cucire uno strappo improvviso. Gli amici più stretti parlano di una coppia affiatata, abituata a proteggere la propria intimità in un ambiente dove ogni gesto rischia di diventare pubblico. Eppure, proprio quella misura, quel garbo nel mostrarsi, rende più intenso l'affetto dei fan. Nelle ore successive, le immagini della notte si sedimentano, e si comincia a interrogarsi sulle cause precise, su quanto la pioggia abbia inciso, su quanto la fatica abbia pesato. Sulla rete c'è chi critica una cultura del lavoro senza pause, chi invoca protocolli più rigidi per i rientri notturni delle troupe, chi invidia il coraggio di continuare a lavorare nonostante tutto. In mezzo a questo coro, Massine si affaccia con un breve messaggio, scritto di suo pugno, in cui ringrazia per l'amore ricevuto e confessa di sentirsi fragile ma determinata a rimettersi in piedi lentamente, senza forzature. Mi sono spaventata, ammette, ma il vostro sostegno mi ha tenuta al caldo in una notte gelida. Bastano poche righe per trasformare la distanza in vicinanza, per rivelare la donna dietro la stella. Da Yesaret arriva ulteriore chiarezza. L'agenda delle riprese verrà modellata sulle esigenze di salute, alcuni giorni saranno dedicati a prove leggere, altri alla scrittura. Il produttore parla di un set che non è una fabbrica ma un organismo vivo, fatto di persone, e garantisce che il ritorno avverrà senza scorciatoie. Nel frattempo Cenk, con il suo aplomb che in tanti descrivono come elegante e protettivo, chiede discrezione ai media e ribadisce la priorità assoluta del benessere di Massine. È un invito alla misura che colpisce nel segno e che stabilisce un tono, quello di un amore che sa proteggere e di una professionalità che non dimentica l'umanità. In Spagna, intanto, i fan organizzano raccolte di messaggi e video augurali. C'è chi ricorda la prima scena vista con loro due, chi racconta di come una puntata li abbia aiutati in momenti difficili, chi ringrazia perché, attraverso lo schermo, è arrivata una forma di speranza. È la prova di un legame che non si spegne con la fine dei titoli di coda. Quando la notte cede il passo a un'alba incerta, l'eco di quanto accaduto resta. La città si scuote dall'acqua, i giornali riprendono fiato, gli esperti discutono di sicurezza stradale e di prevenzione. Ma accanto alle analisi c'è l'emozione, e in quell'emozione convivono paura e gratitudine, paura per ciò che sarebbe potuto accadere, gratitudine per ciò che non è successo. La voce che ha più peso, ancora una volta, è quella di Cenk, che nel suo nuovo aggiornamento racconta di aver visto Massine riposare con regolarità, di averle sentito fare battute per alleggerire i pensieri, di avere tra le mani un tempo che useranno per riorganizzare priorità e riprendere fiato.
Ci prenderemo cura l'uno dell'altra, scrive, e torneremo davanti alla macchina da presa quando sarà il momento giusto. Una promessa semplice, ma luminosa. E ora, cari spettatori di Segreti Turchi, la domanda è per voi: come avete vissuto questa notizia? Che cosa vi ha colpito di più di quello che è accaduto e del modo in cui Cenk e Massine lo stanno affrontando? Raccontatecelo nei commenti, siamo una comunità che si nutre dei vostri pensieri, delle vostre emozioni, delle vostre storie. Sapete bene che questo spazio cresce grazie al vostro sostegno continuo. Se volete ricevere altri contenuti dedicati alle vostre star turche preferite, iscrivetevi a Segreti Turchi, attivate le notifiche, e se desiderate darci ancora più forza, ricordate che potete cliccare anche sul tasto abbonati per diventare sostenitori speciali del canale. Diteci anche quali altre celebrità turche vorreste vedere protagoniste dei prossimi video, quali temi vi incuriosiscono, quali retroscena vi piacerebbe scoprire qui, nella vostra casa delle notizie su YouTube. La vostra partecipazione non è soltanto il motore che ci spinge avanti, trasforma ogni aggiornamento in una conversazione viva, condivisa, appassionante, proprio come piace a noi di Segreti Turchi. Grazie per aver seguito il video fino in fondo. Ci vediamo al prossimo appuntamento. Abbiate cura di voi, e a presto!